Vogliamo anche vincere il cancro, che colpisce ogni anno 250.000 italiani e che riguarda quasi 2 milioni di nostri cittadini. Voteremo per un paese che sa ancorarsi alla tradizione e alle radici del cristianesimo per avanzare unito verso quell'unica religione laica che davvero appartiene a tutti gli uomini e a tutte le epoche, la religione della libertà. Una buona notizia che vi do, perché ho fatto un atto di imperio, voi sapete che mi indicano con i più svariati nomi, signori amici dell'opposizione: sono diventato Nerone, Saddam Hussein, Hitler. Allora mi sono ricordato un giorno di tutta questa potenza che potevo esprimere e ho imposto a un mio ministro che aspettava una bambina un nome che mi stava a cuore. È nata la figlia del ministro Gelmini e la mia imposizione è stata: la chiamiamo Emma. Nel nome della libertà prendo il solenne impegno a realizzare nella mia regione, in sintonia con il governo nazionale, tutti i punti del Patto per l'Italia presentato oggi dal presidente Silvio Berlusconi. Approveremo le grandi riforme, le riforme istituzionali, dalla riduzione del numero dei parlamentari all'elezione diretta del Premier o del Presidente della Repubblica. La grande, grande, grande riforma della giustizia, una profonda riforma e un grande ammodernamento del sistema fiscale, l'attuazione del federalismo, una riforma che abbiamo già fatto in pieno accordo con la Lega, che voglio ripeterlo, è un nostro alleato leale e convinto. Vogliamo arrivare ad avere meno tasse, meno burocrazia, più infrastrutture, più verde. Tra noi e loro, tra chi ama l'Italia e la serve con amore da una parte e chi semina odio. Ma voi non lo permetterete, perché con voi vince l'amore, con voi vince la libertà. L'Italia è il paese che amo. Qui ho le mie radici, le mie speranze e i miei orizzonti. Qui ho imparato da mio padre e dalla vita il mio mestiere di imprenditore. Qui ho anche appreso la passione per la libertà. Vi abbraccio tutti, vi terrò tutti nel mio cuore, tenetemi nel vostro cuore e auguro a ciascuno di voi di riuscire a realizzare tutti i sogni e i progetti che portate nella mente e nel cuore per voi e per i vostri cari. Viva l'Italia! Viva la libertà, viva la democrazia, viva il governo del fare, viva il popolo della libertà! Poca giusta e ca, lui sa c'è caccia fa, si dà c'è fa, senti questa canzone quando tu passa di scuvaglione, sul tanto nanna fa, dicendo, cambiando, dicendo, dosce dosce, amore, amore mio. Ma la Lega Nord ce l'ha duro, duro, duro! Uomini delle colonie padane, noi che siamo delle colonie padane, prepariamoci! È mia ferma intenzione di impegnarvi in battaglia finché la Padania sia indipendente! Noi che siamo celti e longobardi, non siamo merdaccia levantina o mediterranea, noi la Padania bianca e cristiana, bianca e cristiana, quelli di Lepanto con le bandiere del cuore crociato, noi che non diventeremo mai islamici, noi seguaci di Bozzi, fino alla fine! Non gli spacciatori, non le merde extracomunitarie e clandestine, non gli islamici che rompono il cazzo nelle scuole e vorrebbero privarci dei nostri simboli, ma la nostra gente, la gente che come noi in Europa vuole essere se stessa, la gente che vuole e sostiene i popoli, la lotta dei popoli, la gente che è con noi. Di nuovo qui. Siamo di nuovo qui tutti uniti,
e tutti in posizione di combattimento contro quella supercazzola di Prodi, la sua Europa di merda! Ci sono voluti 4 anni da quell'11 settembre, quando la Lega ha cominciato a martellare. Sembrava impossibile, alte protezioni, ruffianeria di Stato, leccaculismo diffuso, no, bigottismo universale, solidali, sono moderati, moderati un cazzo!